il mistero spero tu stia tenendo d'occhio con le statuette di demigai allo mora non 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 Grazie a tutti. Allo, mora. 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 All'omora All'omora Un'altra avventura ti aspetta, eh? Scusa, Judy All'omora Una risorsa molto utile, la tua guida pratica Mi fa piacere esservi inclusa All'omora Come dico sempre, viaggiare apre la mente All'omora Che piacere rivederti mio giovane amico Chissà chi ci vive qui Peccato che Bardolph si sia affidato alla magia Ora sei mio, amico Allo, mora! Allo, mora! Ora sei mio, demiguise Allo, mora! So riconoscere una prova di Merlino quando la vedo Ora sei mio Allo, mora! Oh, quanto adoro i rompicabili Allo, mora! Allo, mora! Allo, mora! Potresti dedicarmi un minuto? Non puoi neanche immaginare quanto fosse scomodo viaggiare Prima che inventassi la porta di Merlino Allo, mora! Allo, mora! Allo, mora! Sembra un posticino grazioso Allo, mora! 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 Ora che hai imparato a Lomora Nessuna serratura potrà più fermarti Però continuiamo